... con le maglie forza 2-8-3 peschietti 5 vai Cardi vai Cardi in teoria potrebbe avere troppo un'altra quella in teoria la portano una a cambiarla la solita vita va bene, va bene, va bene, dai Dylan guardate la raga guardate la partita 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 bech e incotti e' un perso di io che ti piunga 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 che ti piunga e' un perso di io che ti piunga tutti ii che ti piunga guarda mariotto bravo guarda mariotto bravo Seguilo, seguilo, Penno, Penno è partito! Sono, no, Nico, gira, gira! Gira, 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 gira! Bello! Brawa, Tore! Bello! Cavalda i tu chùa che c'hanno! Bello! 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 bravo via povero tira Mario un bel tiro occhio scala guido solo solo guido solo bravo stiamo solo bravo tira puntalo e non ma ma perché vai a scaricare L'ho mentato, Dio, a foglia. Grazie. Grazie. Tutte le cose. Pagnone, via! Pagnone, doveva scaricarla via, Fonzi. Dove sta tornando? Vutto via, vutto avanti. Tocca a cosa sto giochi! Pagnone, pozio, pagnica. Tocca a cosa obs Green pack la Torre. Po � Penno, Penno, voi sono sette! La mani ha l'abito, eh! Dai, Nico, dai Nico! Di qua! Solo, solo! Si è affrontiato qui, ho sbagliato di sopra! Ma cosa ci viene a fare a vedere? Tenta bene! Vedo il mondo! Lui è legato tutto! Grazie. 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 Fabio, ma che altro questo bec ci vuole? guarda questa picca prendi amico giallo abito c'è guaglialine e anche di loro fuori gioco fuori gioco la buffa eh i guaglialini loro la danno gli altri l'abito la dà chi altro l'interno è alto e l'interno è basso l'interno adesso c'è l'incontrista l'interno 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 la testa il caso dai che la chiacchia più dai la divan bravo prima però dai la carovareria povero faccia bene faccia bene prima di prima di prima di non fa dai la carovareria povero dai il cappello il cappello il cappello il cappello arriva il cappello rossa rossa ragazzi fortuna dai ti do ciao rappresenta ciao vai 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 v Grazie. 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 Guardi. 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 C'è arrivato l'uomo. Taglio. Taglio. Dico. Dico. Pronto a entrare Dio voglia Buona tue scafle Non ce la fa dare di prima Come arriva tira Tira Mario ma che cazzo fai mettila mettila appena va bene ragazzo, va bene ragazzo, dai dai i nuovi i nuovi i nuovi i nuovi grazie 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 questo è finto nico pazienza qui abito sei proprio in abito Samu sapete qualcosa? sapete qualcosa? no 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 taglio su Mario Mario Simo Simo da cosa? io speravo che troppo ma dormite che fate? senti vieni vieni nico nico come batte le penne Nicola? batate a cuo invece di scolla quanto è a cuo no? io ho 50 anni questi sono 15 20 15 dai penno ti apposta bello dai nico dai nico dai nico dai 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 ai dici i Grazie. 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 Bravo Luca. Vai Luca. guarda lungo, ma adesso non è arrivato sono arrivati alla 9 no, no, no dove signore? torno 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 vai dai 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 vom Stay dai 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 vado ok vado ci vado si Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. No, dai. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. , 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 sì. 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 Si. ut. six. Sì. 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 Ho preso un abbaglio, ho preso un abbaglio, oh cancella poi cancella, guardavo il film in deprima, ma mi pareva che era al contrario, dai che buona, mi pareva che era al contrario, so, so, da sola facevi la finaccia, bravo, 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 bra attacchè attacchè attacchè, calma, qui solo, bene, occhio rossi è partito, dai Mirko, dai Mirko, guarda la cabella, guarda, stop, attacchè, bravo Siamo, come si è nulla l'attaccante, uomo proteggi, proteggi, bravo, bravo Nico, va bene, va bene, va bene, Mario, buona, dai, Mario, no, sei costo, pensavo a te, non era dire, è una perdona, e allora, vai dalla dietro, dai che questo va bene, occhio a dieci, guarda, dieci no? sembra più largo... Grazie a tutti E' nostro, è rosso E' calmo E' calmo E' calmo, fanno a fuoco Ui, cavolo Solo, solo, girati Dai che non punti Bravi, bravi Dai che ora? Mi ha bevuto mezzo metro Dai, Luca Non batti, è troppo veloce E' arriva E' nico Bravo, vado Via, via Bravissimo Dalla Nico, lungo faccia Vai Nico, vai Nico Roscia Guadagni, guadagni Mi fa i gol Lungo faccia, lungo faccia Mirko Bravo Vai, subito Vietro, bravo Ritalla, ritalla Mirko, per smerchare a Messi Dai, dai, dai Siamo lo stesso Mirko E' mani, eh Oh, coglione Apri gli occhi Ti vuoi le mani attaccate al cochi Già non ci hai dato un rigore Ricordalo Troppo attaccati Eh Questa è la mani Occhio dietro Rossi Buono, buono Come ragione Vince il Badia Occhio Vince il Badia Vai A me no, li raggiungi Anche se in teoria Meglio che faccio il Badia No, no, è me che ci distacca No, lo so Perché nessuno Ah, per la distanza Eh, lui la deve prendere Occhio Calce Dai, neanche a farlo Dio Ma ha cavato il sette No, il quattro Il sette è due Il sette è due Il sette è due Bello, bravi Vai piano Dito Sì Prova L'ha tranciato Dioppo Co'è succeduto E' niente La straccia Dove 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 E' questo L'ha fatto Le vacca Arrazio Mi ha lasciato Stire davanti Mi ha andato L'ho L'ha Vanno a vedere cosa c'è ma per me non so Vanno a vedere cosa c'è? Non c'è niente, è un piccigio che ha fatto l'oltre Non è un'unica che si ha tommato Ma non è un paese, non è un paese Ma non è un paese Ma non è un paese Che è un paese io uomo che hai cavato Nicola? è uscito Nico Allora, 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 allora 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 Allora, allora Allora, allora Allora, allora Allora, allora Allora, allora, allora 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 Allora, allora, allora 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 Allora Allora, allora Allora, allora Allora Allora, allora Allora, allora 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 Allora, allora Allora, allora Allora, allora Allora, allora Allora Allora, allora Allora, allora Allora Allora, allora Allora, allora Allora, allora Allora, allora Allora Allora, allora Allora, allora Allora, allora